Ciao ragazzi, oggi vi mostrerò come attivare il blocco di prova o attivare e si applica all'asciugatrice per lavaggio IVF di livello superiore. Grazie. Quindi, nel manuale normale a volte puoi avere un problema ad attivare solo il blocco di prova, quindi non è necessario attivarlo. Devi selezionare il tuo ciclo di lavaggio o asciugatura, la stessa cosa qui sotto, e impostare l'inizio. E imposta il tempo del ritardo grazie all'inizio e ora puoi attivare, in quel modo, il dialogo tenendo premuto il display, il ritardo e la funzione refresh. Come puoi vedere ora ho una piccola prova, è attivato e non riesco a gestire nessuna funzione da lì. Pannello di controllo. Se vuoi attivarlo basta tenere premuti gli stessi pulsanti di nuovo, e questo è tutto. Grazie per aver guardato, metteteci un like, raccomandateci e arrivederci.